No, avanti Negativo, quale Z ancora il K2 Hotel, Kilo Tango, Cicc Italia Italia Kilo Zero, Papa Kilo Delta, 659, ci ha sentiti un attimo fa, se è quello immobile, se non sbaglio Sì, ok, non c'è problema, Z ancora il K2 Hotel, Kilo Tango, Cicc Italia Cicc Italia, Cicc Italia Cicc Italia, Cicc Italia Cicc Italia, Cicc Italia, Cicc Italia Cicc Italia, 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 Cicc Grazie a tutti. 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 Florida 2, Yankee, Tambo. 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 Florida 2, Quebec 5, Tango Bravo, India, Quebec 5, Tango Bravo, Contest. Italia Uniform 1, Foxtrot, Hotel Giuliette, 5-9, 5-2, 0-2, 5-2, 0-2. Cicco Contest. Cicco Contest, Cicco Contest, si chiama Italia, Quebec 5, Lima Uniforme, Italia, Quebec 5, Cicco Contest, Cicco Contest. Cicco Contest, Cicco Contest, 3-9, 0, 2. Cicco Contest, Cicco Contest, Cicco Contest, Card Scare, Quebec 5, 6-3, 3-9, 6-3, 6-3. L'Oscar Sierra Contes L'Oscar Sierra Contes Compagation excellente L'Oscar Sierra Contes L'Oscar Sierra Contes Toutes les fréquences sont saturées L'Oscar Sierra Contes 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 Italia-Zulu 2-Florida, Oscar Sierra Contes India-Zulu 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 2-Florida, Oscar Sierra Contes Sì, Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.